Io vi lascio ragazzi. Allora, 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 allora ragazzi, io vi amo moltissimo, veramente vi amo moltissimo, però non ce la faccio più. Non ce la faccio più a stare qua dentro, devo uscire. Mi lo so, mi sembra quasi di tradirvi, ma io non ce la faccio. Non so più neanche come dirvelo, perché è come se mi tradissi, sì, però non ce la faccio. Ma non puoi pensare alle parole che ti ha detto il tuo figlio quando è benvenuto? Non so, ma non ce la faccio, vi devo lasciare, vi voglio bene, vi aspetto fuori, non vedo l'ora di prendere una bella ciucca, una bella ubriacatura insieme a tutti voi. Sono contenta perché non prenderò il posto di nessuno di voi, stasera non dovrò nominare nessuno della cosa più bella che mi sta succedendo in questo momento. Sono contenta di non conoscere neanche te, perché così non ti insulto. No, non so, sto scherzando, sto scherzando. Vi ho vissuto fino all'ultimo, io anche ieri sera vi guardavo, avevo voglia di dirvi delle cose e non ve le ho dette perché magari mi avreste fatto cambiare idea e io non cambio idea.